Eccolo, scimettino, scimettino l'Ucraino, davanti alla produzione del martello. Ecco scimettino! Copia! FaisTER SIEMETRO FaisTER SIEMETRO FaisTER SIEMETRO Mateusz, semmettino, semmettino! No te ommettino! No te veldino! FaisTER gonna be giuste SIEMETRO Quattro, le quattro, leader della gara del 4-1, la sudafricana Robin Kim, la ungerente vacca e poi la mega prox, la spagnola Mario.